Carlo Bagliana ha scolpito la Natività. Io qua vedo una scultura e poi ci farà vedere anche un'altra opera. Che Natività è questa, o meglio, che momento è? È la Natività, la nascita di un bambino, e rappresenta la Madonna che avvolge col suo manto il bambino che è nato. E quindi la Natività del Natale rappresenta proprio questo momento, un raggruppamento di linee, di forme nell'arte, esprimono un sentimento della natività attraverso l'amore, attraverso la dolcezza del volto della Madonna che ha tra le braccia il bambino Gesù. Ma c'è una natività però che è stata apprezzata anche da Giovanni Paolo II, che le chiedo adesso di farci vedere la foto che rappresenta questo momento. Che momento è stato quello? Ce lo racconti? Nel 1981 mi telefona il suo segretario e mi dice: Carlo, c'è Giovanni Paolo II che gradirebbe vederti prima di Natale. E allora sono andato giù, io, mia moglie e mio figlio, nel 1981. E dove siete qui? Qui siamo in Sala Nervi, quando, finito tutto il discorso ufficiale che lui ha fatto, ho consegnato ai piedi del grande crocifissione che c'è nella Sala Nervi, ho consegnato la Natività. È rappresentata dalla Madonna con il bambino e davanti c'è proprio Giovanni Paolo II che si avvicina alla Madonna per vedere il bambino. È questo in bronzo, e lui è rimasto molto contento che se l'è tenuta poi nella sua camera. Ecco maestro, adesso noi ci troviamo davanti a un disegno delle ultime opere importanti che lei ha fatto, adesso lei ce lo spiegherà. Quest'opera l'ho pensata e ripensata più di un anno e sono arrivato a una soluzione, che adesso questa scultura si trova in fonderia, in bronzo, la farò in bronzo, è alta 2 metri e rappresenta Papa Luciani, che mi hanno già riferito dal Vaticano che entro l'anno 2021, quindi il prossimo anno, verrà consacrato e beato. E questa è una cosa molto bella. Ho pensato di fare Papa Luciani, che lui è nato a Canale d'Agordo, che incontra una bambina con un mazzo di fiori di montagna e gli offre. L'incontro è proprio della famiglia, dell'amore fraterno e materno che rappresenta il Papa e la bambina. Questo incontro, no? C'è una piccola riflessione da fare quando Papa Luciani ha fatto un'affermazione appena nominato Papa e ha detto che Dio è madre, e quindi la maternità per lui era sacra, inviolabile. La maternità va oltre il nostro pensiero. Una cultura profonda come aveva Papa Luciani, dire che Dio è madre. È importante questo. Questo è molto importante maestro, ma se a lei il lavoro non manca, perché noi sappiamo che ha un arretrato importante, ci sono tante persone che sono ferme da mesi. Ecco, che cosa pensa rispetto a quello che è stato l'atteggiamento del governo, della società in generale per la cultura in Italia? È una cosa che fa riflettere. Sotto l'aspetto culturale poi non ci sono limiti da riflettere. Perché? Perché basti pensare quante persone che operano nel settore dell'arte, della musica, del teatro, del cinema, che sono bloccate, non possono muoversi, non lavorano da mesi, ma penso che il governo in qualche maniera si sia dimenticato di questo frangente della cultura nostra, italiana, proprio una cultura che va conservata, va coltivata, va curata, perché non si può mettere in gabbia la cultura. Quindi una società che si dimentica della cultura o che non fa abbastanza, perché non possiamo dire che non siano arrivati gli aiuti, ma forse si poteva fare di più. Che società è? È una società che manca di principi proprio fondamentali della cultura. L'arte, in tutte le sue frange, rappresenta la cultura di base di un popolo che
va in cerca di emanciparsi, ma non c'è nessuna emancipazione quando ti tarpano le ali e in questo caso il governo, secondo me, si è dimenticato. Questo frangente di cultura doveva essere valorizzato e in particolar modo per l'arte, che noi abbiamo tanto bisogno. Vengono da tutto il mondo a visitare l'Italia per le nostre opere, nei musei, nei monumenti, e noi tagliamo il filo conduttore con tutti quelli che venivano e possono venire in futuro. Non diamo spazio a un programma, ma un semplice programma, quello di dire: ragazzi, a fine gennaio i musei sono tutti aperti, i teatri, i cinema, e allora... Quindi potrebbe essere questo l'appello del maestro Carlo Balliana questa sera da Sernaglia della Battaglia. L'appello qual è? È quello di smuovere questa restrizione che hanno fatto, che per me, tra virgolette, è assurda, perché vanno a intaccare, a demolire la nostra cultura fondamentale che abbiamo, dei nostri grandi artisti che abbiamo avuto e che ci sono tuttora. Sono bloccati. Non si può bloccare la cultura. La cultura è il pane quotidiano di ognuno di noi.